...di tutta Italia, Michele Schiavi, sindaco di allora e assolimentati. La parola a Michele. Ciao a tutti, grazie mille. Sarò bene perché non ho più la voce in due giorni di adonanza degli alpini e dei signori di viato si sono fatti sentire una parola dei nostri alpini, dei nostri militari che rappresentano il nostro tricolore e la nostra Italia che dà nel mondo. Oggi siamo qui per chiedere il voto in nome del popolo sovrano contro il governo costituzionalmente legittimo ma politicamente improponibile. Un governo che i Movimenti 5 Stelle e il Partito Democratico hanno fatto per far ritornare nei palazzi del potere le politiche della sinistra italiana che hanno distrutto il nostro paese, la nostra agricoltura, il nostro venività, la nostra sicurezza. Tutto ciò che riguarda il nostro Stato perché io sono riuscendo a quegli altri sindaci come avevano paura del ritorno delle politiche economiche della sinistra, del patto di stabilità, dell'infausta legge del Rio che ha distrutto le province togliendone i soldi ma lasciando le competenze e dei continui tagli lineari agli enti locali. In un mondo in cui la coerenza non è più una cosa positiva e riconosciuta noi rispondiamo con pochi e saldi valori. Le mani pulite e sporche sono della colla che utilizziamo per appendere i manifesti. Le ferine penali pulite, la stretta di mano e la parola ancora data che per noi hanno ancora oggi un valore perché in un mondo in cui tutto è fluido noi rappresentiamo una roccia ferma e stabile nell'oceano della politica italiana perché noi siamo la destra e siamo il futuro del nostro paese. È facile dire mai col partito di Limpiano parole ma voi bisogna dimostrarlo nei fatti. Viva Giorgia Meloni, viva Fratelli d'Italia e viva l'Italia!